. Adesso andiamo a vedere le pressioni delle gombe Ho fatto il mio best Ma ce l'ho fatta con la Leon Stokio Il 24 e il 26 Adesso ci mettevo a giocare con l'Antonio Stavo pensando soltanto sulla seconda Non so se vale la pena Mi sto aspettando Bastardo Bastardo Lo so Non so se vale la pena Tagliarla così Non te la rompo No, ok E' già fatto Ma il L'applicato è che Poi dipenderà la macchina Guardalo, guardalo L'ignoranza di quella Altaxuel Mi implica Vai Baldo No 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 Grazie a tutti.